Facile, facile, facile Non riesce a prenderla Apri i colci Fa risciare, risciare adesso Che culo che hai avuto risciare Che culo che hai avuto risciare Sasso e salita e scendi dalla tappata Come hai fatto a riprenderla così? E' stato un caso Uuuuh La pettino va in campagna Schiocchi Hai visto cosa ha fatto qua? Come hai fatto a tenerla così? Come hai fatto questa qua? Ma meglio di qua che non ti consigli Ma l'ho vinto? Si ma l'hai fatta bene quella Con la moto dritta Questa l'hai fatta veramente bene Adesso si è saltato Prende 5 Vai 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 Grazie a tutti.